Ciao a tutti e bentornati qui a Let's Play di Spyro Dragon 2 Ora faremo il circuito canyon, il circuito canyon Ha rotto i cognoni, mago di me Ah, questo è il mio libretto Guarda questa foto, Marco Non so perché mi siete venuti in mente tutte e due Siamo venuti, perché? In mente Perché lui non può venire e lui sì Noi sì e lui no Guarda la foto Cazzo combinato Sì, sì, ho visto Da bravo, giallo Continua ad affare il carne Cazzo che non ha Davide, cazzo Stai giocando con la mano destra e la mano sinistra Ma sei veramente bravo No, non era proprio la mano sinistra Uh, ricosti Ma sapete che ho inventato io quella musichetta E quelle di Ubisoft me l'hanno copiata Non è la Ubisoft È la Konan No, è Kojima Eh, vagina Qua c'è un giallo che vola Un giallo che vola C'è un giallo che vola Un giallo che vola Vi rendete conto Ma giallo Ma quello sono io Citazione Davide Io sono gay No, quello sono io La sposa di quando La sposa di quando ero morto La sposa di quando La sposa Di quando Davide, legge la voce alta Cazzo, legge la voce alta Legge la voce alta Vaffanculo Vedo un Hunter Vedo un Hunter Ah, Gianno Dici quella frase su Hunter e la pistola Vai Uccidere un Hunter Non lo ricordo Uccidere un Hunter Non lo ricordo Vedi che lo caricherò comunque Vedi che lo caricherò quel video Quindi Cazzo, che incura Quello strunzo Davide, devi leggere La voce alta Quello che si respira No, è un filo per tutti No Dicono che a Gianno piace la merda No, non è vero Che devi sentire Quanto deve essere Merda di cane Infilato Minimo, minimo Dimmi che non te lo stai menando Gianno piace Voldemort Lo sapevi Lo sapevi Ok, solo per questo ora ti taggo in una No, non lo fare Ti chiedo scusa Merda di cazzo Ok, taggerò solo Davide Dai cazzo Ehi, hai centrato tutti i bersagli Il merito deve essere del portiere Ho raccolto Ho raccolto tutte le sfere del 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 gioco Del cazzo Tutte le sfere del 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 Gianno Del Gianno Lo sapevate? Sapevatelo Ho raccolto tutte e 64 le sfere Mannaccia Giallo che non ce l'ha Ho raccolto Ma aspettate Ma non c'è un altro volo La sposa di quando ero morto Non c'è un altro volo In questo mondo di merda La sposa di quando ero morto La sposa di quando ero morto Ya, sul serio Non c'era un altro Volo di merda In questo livello di merda In questo mondo di merda C'era un altro volo Scusa, fattoria sta là La cosa sta là I livelli li abbiamo fatti No, abbiamo finito anche questo mondo Ma dobbiamo battere il boss Finale E' finito il gioco E' finito il gioco Davide Yeah Dobbiamo battere il boss Solo finale The game Ho perso E' finito il gioco